La linea, fai Vittorio la linea, dai è un gioco divertente, forza Ok, Vittorio, reggimi un attimo la patina, zio, grazie dell'equipe, dell'aiuto Anche il tutore per essere sicuri di beccarlo Ok, sempre Sì, fai tutto da sola, ok, ci siamo Vittorio, alzati pure in piedi, per favore Fai un giro su te stesso, basta, un po' E basta Eh sì, la bottiglia va restituita Ragazzi, un altro, si sta facendo comodo Adesso la tua compagna, toglimi più lo stacchetto, zia Greta Sentiamo cosa ci dice, schia la linea Sinistra Vai Sbrodovante Sì, schia la linea C'è il tappino C'è il tappino Alla sua sinistra Vai Vai Perché mi metti le mani a posa? Ti dico qualcosa E stop Grazie Applauso E a questo punto va la squadra delle tartarughe